Non sono bastate 8.000 firme per fermare le escavazioni in Brenta. La creazione di nuovi pozzi sul tratto del Brenta che corre tra Bassano e Cittadella proseguiranno indisturbate. A stabilirlo il Consiglio regionale riunito in seduta straordinaria che ha bocciato la mozione presentata da PD e Movimento 5 Stelle per sollecitare il blocco dei cantieri e il ripensamento dell'intero progetto. A nulla insomma sono servite le proteste di sindaci e comitati giunti in forze ieri a Venezia. Il punto di partenza è l'accordo sottoscritto alla fine del 2014 dalla Regione e i comuni rivieraschi, da Nove Cartigliano, Pozzoleone, Tezze e Piazzola a Carmignano, Cittadella, Fontaniva, Bassano, San Pietro Gu e Gazzo, oltre alle province e ai gestori del servizio idrico. Un patto che prevedeva l'escavazione di 9 pozzi capaci di attingere acqua dal Brenta per rifornire le zone del Veneto in difficoltà idrica. I lavori sono già iniziati, ma ora molti sindaci e cittadini chiedono venga fatto un passo indietro, convinti che le escavazioni possano danneggiare l'alveo del fiume. Ieri la bocciatura della Regione e il conseguente via libera al proseguio dei lavori.